E dunque ci siamo la prima puntata dell'atteso serale dell'edizione 13 anno 2014 di Amici inizia stasera su Canale 5. Vediamo insieme i concorrenti delle due squadre, quella bianca del direttore artistico Moreno, vincitore della passata edizione di Amici, e quella blu diretta dall'eterno Miguel Bosé. La squadra bianca fanno dunque parte i carboidrati di Pasquale Sculco che si esibiscono come band, Debora Jurato nel canto, Federica Rigoni nel ballo, Knef, Crew di Matthew nel ballo, Lorenzo Del Moro nel ballo, Paolo Macagnino nel canto e Vincenzo Durevole, latinista nel ballo. La squadra blu risponde con Cristian Pace nel ballo, Dear Jack alias Alezio Bernabèi che si esibisce come band, Danny Lahom nel rap, Nick Casciaro nel canto, Giada Agasucci nel canto Oscar Valdez, Carmen Hates nel ballo e Sara Mattei nel canto.